Ciao a tutti e buona giornata. Oggi è una canzone molto particolare, secondo me geniale, di Roberto Vecchioni. Si intitola Samarkand, Samarkand è una città. Ebbene, questa canzone ha un argomento strano ed è il destino. C'è un militare che torna alla battaglia insieme a tutti gli altri soldati. Lui ha vinto la battaglia insieme al suo esercito. Che succede? A un certo punto fra la folla che festeggia vede una donna vestita di nero e capisce che è la morte. E la morte lo sta guardando fisso negli occhi e lui si spaventa, corre dal re, siamo nell'antichità, e dice il re ti prego dammi il cavallo più veloce che c'è in modo che io possa scappare lontanissimo. Lui attraversa fiumi, campi, deserti, fa centinaia di chilometri, arriva a Samarkand e la prima persona che incontra che è la morte che lo fissa. E lui disperato dice sono scappato due giorni fa quando ti ho visto, ho fatto tanti tanti chilometri per allontanarmi il più possibile. perché vedevo che tu mi guardavi con occhi cattivi. E invece la morte gli risponde non ti guardavo con occhi cattivi, ero solamente meravigliata che tu due giorni fa fosse a centinaia di chilometri di distanza, mentre invece noi avevamo appuntamento proprio qui in questo preciso istante. Quindi è una canzone geniale se ci pensate. Allora accordi, tanti sol da suonare, il sol sol è un accordo che specialmente a livello scuola media in prima crea dei problemi, ma è facile, medio, prima corda, secondo tasto, quindi primo secondo tasto, indice, terza corda, e questo io lo chiamo il sol semplificato. Se volete fare quello vero mettete giù anche l'anulare alla seconda corda, terzo tasto, un due tre, quindi uno, due, qui. Questo è il sol maggiore, che troveremo un sacco di volte. Poi il secondo accordo è molto facile, un do, prima corda, terzo tasto con l'anulare, ok? Poi cosa c'è? Il re, il re è molto facile, tutte e tre le dita, anulare, medio, indice, scendono al secondo tasto, questo è il primo, questo è il secondo tasto, seconda, terza, quarta corda. Questo è il re, vediamo quali altri accordi ci sono, e c'è un mi minore. Il mi minore è indice, prima corda, secondo tasto, guardate bene, medio, seconda corda al terzo tasto, un due tre, anulare, terza corda, un due tre, quattro, al quarto tasto. Quindi le dita sono perfettamente in diagonale. Ok, quindi ripetiamo, sol. Ridere, ridere, ridere ancora, ora la guerra fa, ora non fa, bruciano le divise dentro fuoco la sera, bruciano il lago, la vino a sazietà. Musica, ok? Questo era solamente un esempio. Poi c'è il do, riduravo il sol, il re, ma come vedete c'è tutto in sovrimpressione. Divertitevi a suonare come è. Gli accordi che vedete, ben inteso, vanno bene per pianoforte, qualsiasi tastiera voi abbiate vanno benissimo. Quindi quando vedi sol, sol si re. Quando vedi do, do mi sol. Quando vedi re, re fa diesis la. E quando vedi mi minore, mi sol si. Sì, cioè queste sono canzoni che io faccio cantare anche in prima, con ukulele, chi vuole con chitarra e con tastiera, ok? Molto facile come canzone, ma bellissima. E ripeto, il significato, secondo me, è raro da trovare in una canzone qualcosa di così profondo. Buon ascolto e buon divertimento. Ridere, ridere, ridere ancora. Ora la guerra paura non fa. Brucia le divise dentro il fuoco la sera. Brucia nella gola vino a sazietà. Musica di tempore di fila l'aurora. Il soldato che tutta la notte ballò. Fine fra la polla quella nera signora. Vede che guardava lui e si spaventò. Salvami, salvami, grande sovrano. Fammi fuggire, fuggire di qua. Alla parata lei mi stava vicino. E li guardava con malignità. Dategli, dategli un animale. Figlio della pote, di un re. Presto, più, presto, perché possa scappare. Dategli la bestia più veloce che c'è. Musica di tempore di fila. Corri cavallo, corri, ti prego. Fino a San Marcante io ti guiderò. Non ti fermare, vola, ti prego. Corri come il vento che mi salverò. Oh oh cavallo, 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 oh oh. Musica di tempore di fila. Fiumi poi, campi poi, albera viola. E anche le zorri che infine tocco. Ma c'era sulla porta quella nera signora. Stanco di fuggire la sua testa chino. E lì tra la gente nella capitale. So che mi guardavi con malignità. So scappato in mezzo ai grilli alle cicale. So scappato via ma ti ritrovo qua. Sbagli ti inganni, ti sbagli soldato. Io non ti guardavo con malignità. Era solamente uno sguardo stupito. Cosa ci facevi l'altro ieri là? Ti aspettavo qui però già a San Marcante. Eri lontanissimo due giorni fa. Ho temuto che per ascoltarla vanda. Non facessi in tempo ad arrivare qua. Non è poi così lontana San Marcante. Corri cavallo, corri di là. Ho cattato insieme a te tutta la notte. Corri come il vento che ci arriverà. Oh oh cavallo, oh oh cavallo, oh oh cavallo, oh oh cavallo. Oh oh cavallo. Chiapetà di Istanbul. Chiapetà nasc 7-2. Ho cattato insieme a te tutta la notte. O che pallavamo qui, tu asciuna. sogenan.